Buonasera a tutti gli ascoltatori di Wow Podcast Italian. Sono Lucas. Mia, devo assolutamente raccontarti dell'esperienza più divertente e sorprendente che ho avuto la settimana scorsa. Buonasera, bentornati cari ascoltatori. Lucas, sono davvero curiosissima. Cosa ti è successo di così speciale? Allora, ho soggiornato in un ostello per la prima volta nella mia vita. Non ci crederai, ma è stato incredibile. Prima di partire ero un po' nervoso, ma alla fine è stata un'avventura fantastica. Un ostello? Davvero? Raccontami tutto nei dettagli. E voi, ascoltatori, avete mai dormito in un ostello? Scrivetelo nei commenti. Vogliamo sapere le vostre esperienze. Sì, un ostello nel centro storico di Roma, vicino alla stazione Termini. Sai, volevo risparmiare un po' di soldi per il viaggio, quindi ho deciso di prenotare un letto in una camera condivisa invece di un hotel. Camera condivisa? Con quante persone hai dovuto condividere la stanza? 8 persone in totale, 8 letti a castello in una stanza abbastanza grande. All'inizio ero nervoso e un po' preoccupato, ma poi è diventato molto divertente e interessante. 8 persone. Immagino che fosse piuttosto affollato e vivace. Com'era la tua prima impressione quando sei entrato nell'ostello? Quando sono arrivato verso le 3 del pomeriggio, la reception era piena di viaggiatori da tutto il mondo. C'era un ragazzo australiano con lo zaino enorme, 2 ragazze giapponesi molto gentili, una coppia francese e altri italiani che viaggiavano per piacere. Che atmosfera internazionale e multiculturale. Hai fatto amicizia con qualcuno di loro? Assolutamente sì. Il primo giorno ho conosciuto Marco, un ragazzo simpatico di Milano che studiava architettura. Lui viaggiava da solo come me. Abbiamo deciso di esplorare Roma insieme e visitare i monumenti principali. Che bello! Ascoltatori, viaggiare da soli può essere un'avventura fantastica e un'opportunità per crescere. Avete mai viaggiato da soli in Italia o all'estero? Condividete le vostre esperienze nei commenti. Sai cosa mi è piaciuto di più dell'ostello? La cucina comune. Ogni sera tutti i viaggiatori cucinavano insieme e condividevano il cibo tipico dei loro paesi. La cucina comune? Spiegami meglio come funzionava, Lucas. Sono molto curiosa. Sì, nell'ostello c'era una grande cucina completamente attrezzata con fornelli, forno a microonde, frigorifero e tavoli lunghi. La sera tutti preparavano la cena insieme. Io ho cucinato la pasta alla carbonara romana, quella vera con guanciale e pecorino. Pasta alla carbonara, il mio piatto preferito in assoluto. E gli altri cosa hanno cucinato? Deve essere stato interessante. Le ragazze giapponesi hanno preparato il ramen fatto in casa con verdure fresche. I francesi hanno fatto una ratatouille deliziosa e Marco ha cucinato la pizza margherita fatta in casa con l'impasto preparato da lui. Che meraviglia! Una vera cena internazionale. Deve essere stato bellissimo condividere così tanti piatti diversi e scoprire nuovi sapori. È stato fantastico! Abbiamo mangiato, riso, parlato delle nostre vite e scambiato storie fino a mezzanotte. Ho imparato alcune parole in giapponese e francese. È stata un'esperienza culturale unica. Che esperienza culturale arricchente! Ma dimmi, come funzionava esattamente la camera condivisa? Ognuno aveva il proprio spazio personale? Sì, ogni persona aveva un letto a castello con una piccola luce per leggere la sera. C'erano anche armadietti individuali, con il lucchetto per tenere al sicuro le cose personali e i documenti importanti. Armadietti con lucchetto? Quindi era sicuro e non c'erano problemi di furto? Sì, molto sicuro. Dovevi portare il tuo lucchetto da casa o comprarlo alla reception per solo 2 euro.
Io ho messo il passaporto, il portafoglio, la carta di credito e il laptop nell'armadietto chiuso. Buono a sapersi. Ascoltatori, ricordate sempre di proteggere i vostri oggetti di valore quando viaggiate in ostello o in hotel. Avete altri consigli di sicurezza da condividere? Scriveteli qui sotto nei commenti. E poi c'era il bagno condiviso con le docce. All'inizio pensavo che sarebbe stato un problema e un po' scomodo, ma era sempre pulito e organizzato bene. Bagno condiviso? Con 8 persone nella stessa stanza? No, no! Il bagno era per tutto il piano dell'ostello. C'erano 4 docce separate e 4 toilette individuali. La pulizia veniva fatta dallo staff 2 volte al giorno, la mattina e il pomeriggio. Ah, meno male. E la mattina? C'era molta confusione con tutte quelle persone? Un po' sì. Alcune persone si svegliavano molto presto, tipo alle 6, per visitare i musei senza fare la fila. Altre dormivano fino a tardi perché erano tornate tardi la sera prima. Ma tutti erano rispettosi e silenziosi. Rispetto è sicuramente la parola chiave quando si condivide uno spazio con altre persone sconosciute. Lucas, qual è stata la parte più divertente e memorabile del soggiorno? La sera del karaoke organizzato dall'ostello. C'era un piccolo bar accogliente al piano terra, dove tutti cantavano canzoni nelle loro lingue. È stato divertentissimo e spontaneo. Karaoke. Anche tu hai avuto il coraggio di cantare davanti a tutti? Sì, ho cantato Volare di Domenico Modugno, la canzone italiana più famosa nel mondo. Tutti hanno applaudito con entusiasmo e poi abbiamo cantato insieme altre canzoni italiane e internazionali. Che bellissimo ricordo da portare a casa. Ascoltatori, qual è la vostra canzone italiana preferita? Fatecelo sapere nei commenti. Ci piacerebbe conoscere i vostri gusti musicali. E sai cosa? Ho scoperto che molti ostelli in Italia e in Europa organizzano eventi sociali ogni sera. C'erano serate di giochi da tavolo, tour gratuiti della città, aperitivi di benvenuto e feste a tema. Tour gratuiti della città? Raccontami di più su questo servizio. Sembra molto interessante. Sì, ogni mattina alle 10 in punto un volontario simpatico dell'ostello portava gli ospiti interessati in un tour a piedi del centro storico di Roma. Completamente gratuito, solo le mance erano facoltative. Che servizio fantastico per i viaggiatori. Hai partecipato a questo tour? Certo che sì. Ho visitato il Colosseo, Piazza di Spagna, la Fontana di Trevi e altri luoghi storici, con un gruppo di 15 persone da tutto il mondo. La guida parlava inglese e italiano perfettamente. Perfetto per praticare le lingue straniere. E il costo dell'ostello? Era davvero economico, come dicono? Sì, ho pagato solo 25 euro a notte per il letto, molto meno di un hotel tradizionale, e il prezzo includeva anche la colazione al mattino. 25 euro a notte? Incredibile! Che tipo di colazione offrivano? Colazione continentale classica. C'erano cornetti freschi, pane, marmellata di vari gusti, burro, caffè espresso, tè caldo e succo di frutta. Niente di lussuoso, ma era sufficiente per iniziare bene la giornata. Per 25 euro a notte con colazione inclusa è un affare eccellente. Ascoltatori, quando viaggiate in Italia o all'estero, preferite risparmiare sull'alloggio o sulla comodità? Diteci la vostra opinione. Per me l'ostello è perfetto quando viaggio da solo e voglio conoscere nuove persone interessanti. Ma se viaggiassi con la mia famiglia o con la fidanzata, probabilmente sceglierei un hotel più privato e confortevole. Hai perfettamente ragione. Dipende davvero dal tipo di viaggio e dalle esigenze personali. Hai avuto qualche problema o difficoltà durante il soggiorno?
Onestamente, solo un piccolo problema. Un ragazzo russo nella mia camera russava molto forte di notte. Era impossibile dormire. Oh no, che fastidio! E come hai risolto questa situazione? Ho usato i tappi per le orecchie che avevo saggiamente portato da casa. Dopo averli messi, non ho sentito assolutamente nulla e ho dormito benissimo fino al mattino. Consiglio prezioso per tutti. Ascoltatori, portate sempre i tappi per le orecchie quando soggiornate in ostello. Avete altri consigli pratici da condividere con la nostra comunità? Sì, un altro consiglio importante. Porta sempre un asciugamano personale da casa. Nell'ostello dovevi noleggiarlo per 3 euro, quindi meglio portarlo. Buono a sapersi. Cos'altro dovrebbero portare i viaggiatori quando vanno in ostello? Ciabatte per la doccia per igiene, un lucchetto robusto, una borraccia riutilizzabile per l'acqua e magari uno snack per la notte quando hai fame. Ottimi consigli pratici. Lucas, dopo questa esperienza positiva, soggiorneresti di nuovo in un ostello? Assolutamente sì. In realtà ho già prenotato un altro ostello a Firenze per il mese prossimo. Voglio continuare a viaggiare in questo modo. Firenze! Che bello! Sono sicura che sarà un'altra avventura fantastica e indimenticabile. Spero proprio di sì. E questa volta voglio provare una camera privata nell'ostello per vedere la differenza rispetto alla camera condivisa. Camera privata in un ostello? Non sapevo che fosse possibile. Pensavo che gli ostelli avessero solo camere condivise. Sì, molti ostelli moderni offrono camere private per 2, 4 o 6 persone. Costano un po' di più della camera condivisa, ma hai più privacy e tranquillità e puoi comunque usare le aree comuni. Interessante. Il meglio di entrambi i mondi. Ascoltatori, avete domande sugli ostelli in Italia? Scrivetele nei commenti e Lucas vi risponderà personalmente. Sì, sono qui per aiutare tutti voi. Viaggiare in ostello è un'esperienza che consiglio a tutti, specialmente ai giovani e agli studenti con budget limitato. Perfetto. Allora, cari ascoltatori, se volete continuare a praticare l'italiano e scoprire nuove storie di viaggio interessanti, continuate a seguire Wow Podcast Italian. E ricordate sempre, viaggiare non deve essere costoso per essere divertente e memorabile. Gli ostelli sono un modo fantastico per esplorare il mondo e fare nuove amicizie internazionali. Grazie mille Lucas per aver condiviso questa bella esperienza con noi e con i nostri ascoltatori. Grazie a te, Mia. E grazie a tutti gli ascoltatori fedeli. Continuate a praticare il vostro italiano ogni giorno con passione. A presto, cari amici. Lasciate un commento e diteci dove vorreste viaggiare in Italia. Roma, Venezia, Milano o Napoli. Ciao a tutti. Buona serata e buon viaggio. Ci vediamo nella prossima puntata. Ciao! Alla prossima puntata di Wow Podcast Italian. Non dimenticate di iscrivervi al canale.